Erano dei perfetti estranei, finché un giorno Voi cinque siete fratelli Ora A me costarà solo altri quindici anni d'analisi, tanto me li paga lei, no? Per l'eredità milionaria di un padre sconosciuto Dora andate? In America! Eh, papà... Non lo prendete? Avranno tutto il tempo di conoscersi, fino in fondo Out, for, lung E che for di? For vuol dire quattro, one, two, three, four Vuol dire che riaprei quattro Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Che ho preso quel froggio? Excuse me ma'am Ma sono un po' Antonio non fa niente di Sì Ragazzi Ma che cazzo parli con il commissario Rex? Mi piacciono le emozioni forti Ma papà Ma vaghi? Er nostro Ragazzi Questa è la terra dell'indiei Navacos Dei commenti di Tex Weerner Buono Eh Vagate si fumare Il calmè della pace Hi guys Mi dai, è una fissazione Ma non siamo gay Guardi che fa il cena maschio Questa è la boutique del pistone A gennaio Ci sono gente Di un maleducato, guarda E che non ce lo so Regalatevi un piaggio Quanto a Cavani Che cavani c'è il casco Che è venuto un motociviletta Con tutta la famiglia Con tutta la famiglia Ti ballo stai su Non ti sento Parla più forte Stai parlando con me? Io fratelli come voi Non ne voglio E mai Non ne voglio Ho conosciuto un uomo Mi permette di darti due consigli Così da sorella a sorella Allora il primo Non arrivare mai puntuale ad un appuntamento Il secondo Dagliela Mai Stati Uniti Un film di Carlo Vanzina Hi guys Ancora O che è sta bird raccuna? Dal 3 gennaio al cinema